Ci sono donne che sembrano esultare, come se ritrovassero il valore della libertà, coppie abbandonate nell'amplesso, o strette in un tenero abbraccio, figure che giocano, che ballano, che camminano sul filo. Sono le vite e le emozioni sospese di Martina Goetzevinci, protagonista di una nuova mostra, un'artista nata in Germania, oggi varesina, ma cittadina del mondo, esploratrice di luoghi e culture, creativa e esponente di un immaginario che trova il proprio equilibrio nell'eterna ricerca di sé e dell'altro. La conoscenza dell'altro e la conoscenza di ciò che siamo per me è uno dei motori che mi muove nella vita, che mi muove nei viaggi di luogo in luogo che hanno caratterizzato la mia vita, ma anche la ricerca o il viaggio interno. Che rapporto hai col concetto di radici? Pianti radici in un luogo o pianti radici in un'altra dimensione? Io non sono mai riuscita a piantare veramente radici in nessun luogo geografico. Penso che ho le radici all'interno di me stessa, della mia famiglia, delle persone a cui sono legata. Ho anche le radici all'interno del mio lavoro, che amo moltissimo, nella gioia e nella gratitudine di vivere. Nella formazione culturale pittorica di Martina non sono mancate le ispirazioni dei grandi, ma a caratterizzarne lo stile resta il moto perpetuo della scoperta. Artisti che mi hanno colpita, che mi piacciono molto, sono Magrochko per la forza e la vibrazione del colore che diventa quasi sacro nel suo lavoro. E Goncile, per esempio, mi piace moltissimo per la forza del suo segno. Potrei pensare a tanti altri artisti che mi hanno colpita, anche femminili, come Frida Kahlo, come Giorgia O'Keefe, per esempio. Tuttavia penso che ho sempre seguito una mia strada, che poi, infine, mi ha portato all'espressione di oggi, che è un confluire tra l'astratto informale e la figura che convivono nelle mie opere. L'appuntamento è per il Vernissage del 7 novembre alle 18.30, nello spazio futuro anteriore di Via Speri della Chiesa a Varese, con la performance coreografica di Laura Gervasini e le musiche live degli Acid Rain.